Sulla rivar si nasconde il borgo all'onda All'avanzar della sera il buio cela l'affascinanti figlie del mare Amanti del vento ma non tace il loro canto Su di un piccolo avamposto uno scoglio dove all'imbrunir dorme una sirena Tra strette vie le fioche luci riempron gli occhi d'incanto Il silenzio sembra fregnar sovrano Se non fosse interrotto ogni tanto dal grido di un indomito gabbiano Tutto sembra tingersi di color nero seppia Dove un cane tra la sabbia cerca un osso che ha nascosto I pini si lasciano accarezzar dalla tiepida brezza Che odorante di salsedine permea il bosco I vecchi marinai dopo aver posto al sicuro le loro barche Si ritiran nelle case Chiudendosi alle spalle gli invalicabili porte Or nel borgo di mare tutto dorme E come per magia si immerge nella mente I vecchi marinai dopo aver posto al sicuro